Io t'amo, o pia cicala è un trill'argento, ci spafferà nel cuore la tua canzona, canta cicala, frinferà nel vento. E gnocca la formica mucchiarona, e gnocca la formica mucchiarona, che vuole la formica con quell'umbe, da moghera burbiosa e vera arzia, per tutto il giorno e tramiche cucumbe, col capuchino in mogna micrargia, verrà l'inverno, sì, verrà il mordese, verranno tante gusce a gramerine, ma intanto il sole schicchia e ragigliese, e sliellida tra crondale e velzine. Non mi piace questa storia, non mi piace, è brutta, finisce male, perché la cicala muore di freddo e fame, la formica è un prodotto interno lordo. È un prodotto interno lordo? Ma no, amore, ma la formica non è un prodotto interno lordo. La formica è un animaletto molto precedente, lei lavora per l'inverno, e poi amore le cicale, loro muoiono tutte dopo l'estate, loro non sono fatte per resistere al freddo, sono figlie del sole e del caldo. Sì, ma se le formiche si mettessero d'accordo e osbitassero per l'inverno le cicale, sopravviverebbero tutte l'inverno. La bambina ha ragione, questa storia è terribile, l'esaltazione della ricchezza materiale sulla ricchezza artistica. Voglio inventare una bella magia per trasformare la realtà in fantasia. Nella favola della formica voglio entrare, perché la cicala le diventi amica. Così una grande festa potranno fare senza dover mai più litigare. Voglio che appaia la cicala bella! Ciao, chi è voi? Sono la cicala! Ma sei cicciola, sei una cicala cicciola! Ma così, Giovanna, questo è di te! Volentieri! Io mi chiamo Chloe! Io sono la cicala! Ciao cicala! Ma, ma, è buonissimo questo tè! Sì, questo tè sa di nulla! Ma sono che c'è nulla! Sbagliano Chloe! Certo! Tu con il nulla ci puoi fare un sacco di cose! Ad esempio, i sogni! I sogni non costano nulla! Io sono la grande! Ancora di vedere! Sì! No, stanno a prendere le coppie! Andate per me! Ma sto! Cosa succede? Girati! No! No! Girati ma senza girarti! Come faccio? Girami senza girarmi! Inclinati! Troppo! Inclinati di 30 gradi! Usa il coniometro! Ce la fai? Sì! La vedi? Sì! Quella è la formica! Davvero? Già! A lei non piace il rumore! A lei non piace vedere tutto questo movimento! Tutto deve essere preciso! Ordinato! Quindi dobbiamo stare qui e parlare come questa tuina! Sì! Ma Chloe! Non è sempre stato così! Davvero? No! Un tempo noi eravamo amiche! Davvero? Già ci divertivamo! Poi le è presa quest'ansia! Questo chiodo fisso! Cosa? Lei non pensa ad altro! Cosa? Al lavoro! Chloe! Mi spieghi perché tutti nel mondo non pensano ad altro che al lavoro! Ci sta guardando! Io sono la formica Ina! Da non confondersi con formichina! Perché formica è il nome e Ina è il nome! E io qui in questo bosco sono l'unica che si dà da fare! Io sono l'unica qui che si dà da fare! Perché tutti gli insetti qui, loro svolazzano, cantano, fanno la cacca a poi io qui in questo! E pensano solo al presente! Nessuno che pensa al futuro! Qui io sono l'unica che pensa al futuro! Votatemi! Non voglio lavorare da grande! Ecco! Io non voglio lavorare da grande! Voglio andare a fare i viaggi! Bello sarebbe! Se la formica e la cicala si dessero tanti bacilli per tutta l'estate! Perché voi lo sapete, cara cicala e cara burbica, che l'estate è una stagione bellissima per darsi bacini! Perché va caldo e si va in vacanza! Cos'è? Cos'è? Cicala! Cos'è questo fastidio? Che fastidio questo rumore! Fastidio! Cos'è? Cicala che cos'è questo rumore? Ma dov'è venire un luogo di testa? Da dove viene? Venite qui! Cos'è? Cos'è questo rumore? Fastidio! Ma da dove... Che ma sono io eh! Non mi do questa formica! Ma sì, non ti preoccupare! Vedrai che prima o poi smetterà! Speriamo! Formica! Formica! Formica, vieni un po' qui con noi ad abbronzarti! Dai, vieni ad abbronzarti sotto le ascelle! Ma perché le ascelle? Eh perché è tutta nera, magari sotto le ascelle no! Te? Te ma che cos'è quest'acqua? Saranno qui eh! Te ma è una lacrima! Te ma allora io sto piangendo! Ma è un pozzoletto! Oh che bello piangolo! Ma è un pozzoletto! All'ascello! Eh ma che vergogna! Oh che bello piangolo! Oh che vergogna piangolo! Oh che bello piangolo! Oh che vergogna piangolo! Oh che bello piangolo! Oh che vergogna piangolo! Oh che vergogna! Ma nonica pesa soltanto a se stessa, alle sue conserve, precisa, ordinata. Non ha mai nessuno che la inviti fuori ad una festa! Invitala tu! Io? Ma sì! Non potete andare a una festa e poi fidanzarvi e poi innamorarvi? Ma te sei fuori come un grillo! Guarda che bella è la formica! Sì è bella, però è noiosa! E va bene! Formica! Vorresti uscire con me sabato sera? Neanche è morta! Lo è! E c'è la procedura! I posti sono assegnati! Qui la cicala Ugo E qui la bambina E qui la formica Ina Da non confondersi con formichina Perché formica è il nome e Ina è il nome Che c'è la procedura! Se potessi avere Mille lire al mese Senza esagerare sarei certo di provare tutta la felice Mi scusi signorina Signorina Si è? Ma perché ho visto una Signorina? Ma sono io! Sei tu! Suoma, sei bellissima! Non ti avevo riconosciuta! Questo è per te Signore! Lo metterò in freezer Così si conserva il profumo E dobbiamo bere Con la procedura Si beve E poi si assaggia Si beve E si assaggia Adesso Conversazione Mi hai colto dei fiori Oh che bello! E che fiori hai colto? Margherite! A me piacciono le rose E a te? Conversazione Mamma sei preoccupata? No amore sono solo stanca Io voglio farti un regalo Che bello Cosa? E' una stella cadente Che ho porto dal cielo Ti fa vedere Le cose belle E far lucidenti Grazie amore Che no non mi hai dato niente E' una bella cosa Perché non pesa Non puzza Non costa niente E puoi farci un sacco di cose Tra cui sognare e cantare Amore Il nulla Il niente E' brutto Non è vero Non è brutto Perché dal nulla Dal nulla Possono nascere tutte le cose Basta crederci Ma che bella cosa Che hai detto Ma chi te l'ha insegnato? La cicala Il cuore È il posto migliore Per il nulla Perché il cuore batte E così Nasce la musica Amore Canta cicala Canterà in manflore Il mezzogiorno Zampiga e leona Canta cicala Enzilleri d'amore E gnacchia Alla formica Mucchiarona E gnacchia Alla formica Mucchiarona E gnacchia Alla formica Mucchiarona A Mucchiarona A Mucchiarona Grazie a tutti.